Oggi, amici miei, facciamo un salto con la mente, ma soprattutto col palato, in una delle zone vitivinicole più belle, più emozionanti di tutto il mondo. Parlo della bellissima Mosella in Germania e per fare questo andiamo a conoscere Clemens Busch con uno dei suoi vini che sono una bandiera assoluta dell'eccellenza del Riesling del mondo. Parlo del suo Riesling 2019 Marienburg, una vigna pazzesca. Clemens Busch è produttore conosciuto in Italia perché anni fa fu importato da Velier, questa distribuzione italiana appassionata di vini naturali, perché Clemens Busch produce in biodinamica pura. È stato uno dei primi in Germania a portare questo tipo di filosofia. Pensate che l'intera proprietà di Marienburg è di 25 ettari e Clemens Busch ne possiede ben 16 ettari. Vinificazione super naturale, fermentazioni spontanee, affinamenti in botti grandi. Cosa dire? Tutto si posa intanto sul terroir, che è veramente interessante. Se andate in Mosella e se andate a vedere la vigna Marienburg vi renderete conto, ad esempio, dell'esposizione che è sostanzialmente a sud, ma soprattutto quello che è interessante di queste pendenze pazzesche dove lavorare la vigna è veramente coltivazione eroica. Andiamo adesso a vedere nel dettaglio questo vino che si poggia su vigne di oltre 30 anni di età, come vi dicevo un'esposizione a sud, per la precisione sud-est, e si poggia soprattutto su quella che è tipicamente l'Ardesia grigia di questa zona della Mosella. Ovviamente tutta la produzione si posa solo su lieviti indigeni. Eccolo qua, amici miei, bicchiere giusto, questo è il bicchiere da Riesling che richiede di essere un po' largo qua, ma deve chiudere per portarci al naso il varietale, il profumo del varietale. È un colore che è tipico del Riesling, è tipico dei vini quasi di montagna. Abbiamo una luminosità, una lucentezza che non hanno pari. Abbiamo questo giallo paglierino che tende su quasi tutta la superficie a un bel dorato. Il naso è super espressivo e super intenso. È lui che viene da voi, col tipici sentori di questa parte della Mosella. Abbiamo una nota di lime, di pompelmo, anche una leggera nota erbacea e poi già l'avvicinarsi di quella nota tipica di idrocarburo che poi col passare degli anni nel Riesling diventa sempre un po' più forte. Piccolo suggerimento: appena stappata la bottiglia sembrava rifermentasse, tipico dei vini super naturali. Basta scarafare un attimo la bottiglia e tutto il problema è risolto. Il vino alla fine non era assolutamente ridotto. Bellissimo questo naso, pulitissimo, elegantissimo, aristocratico. Il sorso è minerale, teso, anche qui molto elegante, sapido, una leggera nota di residuo, ma alla fine il vino è sostanzialmente secco. Anche l'alcol ce lo dice in bottiglia, 12 gradi e mezzo. Questa è sempre una cosa importante quando andate a comprare una bottiglia di Riesling della Mosella, perché tante volte, se uno non conosce bene la nomenclatura e la legislatura tedesca, capire se il vino è secco oppure è più abboccato è più complicato dall'etichetta. Basta andare a vedere l'alcol svolto. Alla fine, se tutti gli zuccheri sono stati tramutati in alcol, vuol dire che il vino è tendenzialmente secco, come questo, 12 gradi e mezzo. È un vino di una bellezza, di una completezza che fa tutta la differenza del mondo. È un vino di medio corpo, dalla bella lunghezza, dalla bella persistenza. Con cosa bere un vino, un Riesling di questo genere? La cucina asiatica potrebbe fare tutta la differenza del mondo. Se siete amanti del pollo e se vi piacciono le spezie, un pollo al curry è la sua morte. Fatemi sapere cosa ne pensate, ricordatevi sempre di registrarvi sul nostro canale YouTube e di attivare le notifiche. Alla prossima!